Voi sapete che il cardinale sarebbe offeso se non comparisca al suo vallo. Non dovrete restarvi a lungo in ogni caso. Come vostra maestà desidera. Allora fra mezz'ora, va bene? Ah, sì. Non dimenticate la spilla di Smeraldi. Ma veramente il verde non va con il colore del mio vestito. Sì, lo so. Lo so, voi avete ragione. Ma ricordate che la spilla è un dono del popolo di Francia e il cardinale insiste a che voi la portiate questa sera. Non osate? No. Lo divarì a ogni vantaggio. Pessa può fare e disfare a suo piacere. Oh, chi l'offenderebbe per farmi cosa grata? Osereste voi? Mi permettete di dare un ballo in onore della delfina di Francia?